Non ero pronto E' tutto ok, tutto ok Andrà tutto bene Andrà tutto bene Lo so, lo so Avevamo solo paura Andrà tutto bene Andrà tutto bene Amore, mi sono mancato questa settimana Quindi a chi tocca? Amore, sei? A chi tocca? Ah, tocca a me, scusate Allora, ricapitolando Chi ha fatto questa cosa deve bere? Esattamente, l'avevo detto 20 volte Ok, allora Non ho mai fatto sesso sulla terrazza Sulla terrazza? Sì, sulla terrazza Amore, ma quando? Non l'hai mai fatto? Tocca a me Allora, non ho mai Fatto il bagno al mare senza vestiti Volevo farvi bere, no? Vabbè Salute Salute Ok, allora Non ho mai baciato qualcuno del mio stesso passo Amore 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 Hai baciato un uomo? Vabbè Chissà Tocca a me Allora, quando glielo direi? Ma che cosa? Di noi Alla tua dolce metà Mh, quando? Hai fretta? Quando? Hai fretta? Quando? Quando? Cosa hai fatto? Quando? Quando? Non ho mai fatto sesso con qualcuno in questa stanza Vabbè Vabbè Non ho mai, no? Tutti con le nostre ragazze Sì, sì Sì, certo Con le nostre ragazze Non ce la faccio più a nascondere Diggielo Dammi il tempo Dammi il suo tempo Vabbè Infatti visto che qua Nessuno di voi dice Un cazzo Continuiamo il gioco Tocca a me Non ho mai Scopato con nessuno presente In questa stanza Che non sia la mia fidanzata Ma che stai facendo? Sei scopato con stella Soffia Non ho mai scopato con me Vabbè Lucas No No, no No Io non ho mai scopato con Lucas Mai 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 Lucas Vabbè Continuiamo a sedare Stilla, vattene via! Vattene via! Stilla, vattene! Vattene! Ok, meglio che vai via, vai via. Lascia me la fermare, per favore, esci. Vattene via anche tu, vattene via. Lasciami spiegare un secondo. Esci! Ho detto, esci, vai via! Prego. Vai fuori! Tutto bene? Tutto bene? Tutto bene? Tutto bene? Guardami, guardami. Lo sapevo. Lo sapevo. Fa tutto bene? Che non è facile? Ma perché l'hai fatto? Ma perché l'hai fatto? Ma cosa penseranno dai sei miei genitori? Come la mettiamo adesso? Non sei contento? Non dovremo più nasconderci. Niente più paure, niente più bugie. E che cosa facciamo adesso? Che cosa facciamo? Non lo so. Una cosa è certa. L'affronteremo assieme. Scusare, non vede. Non c'è tanto. Non c'è tanto. E' una goal. Ma l'affronteremo apprezzato la vostra amastetta. Io sono ancora qui per te Angelo, ti vado bene. Grazie per la visione.